come sono contento quando mi tiro un segone becco tritone e poi me ne petto ma una cosa son sicuro manca per il pu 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 mi scopo un muro solo se una caccata colossale viene da me ma la merda non è oro e l'oro non è merda ma se continuo a caccare tutto più bello diventa fresco pipinoso